Non accontentatevi della mediocrità, di vivacchiare, stando comodi e seduti. Non fidatevi di chi vi distrae dalla vera ricchezza, che siete voi, dicendovi che la vita è bella solo se si hanno molte cose. Difidatevi di chi vuol farvi credere che valete quanto maschirate da forti, come gli eroi del film, o quando portate abiti all'ultima moda. La vostra felicità non ha prezzo e non si commercia, non è un'app che si scarica sul telefonino, nemmeno la versione più aggiornata potrà aiutarvi a diventare liberi e grandi nell'amore. La libertà è un'altra cosa.